In Guatemala sono decine le vittime dell'eruzione del vulcano El Fuego. La colata di lava avanza tra le case. Mone Venturini. I soccorritori non hanno mai smesso di cercare superstiti, mentre la lava, ancora fumante, restituisce cadaveri. El Fuego, il vulcano di fuoco, spara in cielo colonne di fumo alte 4 chilometri. L'eruzione dura da 16 ore, la più violenta da 100 anni a questa parte. Il fumo è fatto di gas, ceneri, lapilli e blocchi di rocce incandescenti a temperature superiori a 700 gradi. Poi la colata di lava che sommerge intere aree rurali. Il villaggio Rodeo è stato completamente sepolto, dice il capo della protezione civile Sergio Cabañas. Impossibile ancora contare i dispersi. Siamo in Guatemala, 35 chilometri a sud-ovest della capitale, ma sembra la catastrofe di Pompei ed Ercolano del 79 d.C. Consuelo Hernández è scappata quando ha visto il fiume di lava avanzare da dietro i campi di grano. Lei ce l'ha fatta, altri della sua famiglia no, dice, sono stati travolti dal magma. Efraín González è scappato dal Rodeo con la moglie e le figlie, ma i due maschi, di 4 e 10 anni, sono rimasti intrappolati dentro la casa. Per loro non c'è stato scampo.